5, 4, 3, 2, 1, vai Ivo, 50, la vista, destra 3 più più, in accenno sinistro e subito sinistra 2 gira, in destra 2 apre, 30, accenno sinistro, in destra 3 meno meno, in sinistra 3 più più, 30, e sinistra 5, 50, accenno destra e sinistra, al cartello destra 4, 50, sinistra 4 meno meno no, sconnessa, 100, e arriva l'attenzione, destra 2 più più, in sinistra 2 più più, lunga lunga lunga, in destra 3 meno meno gira, in sinistra 3, 70, ai paletti destra 4 meno meno tieni, 50, e al cartello destra per tornante sinistro, sta giù, 100, accenno sinistro, per destra 5 lunga, no, e subito sinistra 4 più più, 4 più più, in sinistra 4 meno meno lunga, e alla casa destra 3 più, 50, sinistra 4, e 100, al doppio cartello sinistra 3 meno meno, in destra 3, in sinistra 3 più, accenno destro, destra 3 meno meno, in sinistra 4, 150, al pallo giallo, destra 4 più più no, 50, sinistra 3 più più, 50, al paletto accenno sinistro, in destra 2 più più, 50, sinistra 3 meno meno, 60, e destra 2 più più, in sinistra 2, in destra 2, in sinistra 3 a vista, 30, al rail tornante destro, bello, 40, destra 5, 150, sconnesso i paletti sinistra 2 più, in destra 3 sconnessa, 70, e destra 3 più più, in, attenzione, sinistra 3 meno, 3 meno, in sinistra 3 meno, e subito alla ringhiera, destra 2 vista, allunga, in sinistra 2, 50, sinistra 3, destra 3, sinistra 2, sinistra 2, accenno destro e tornante sinistro, vai, bello, 100, al rovescio, destra 5, no, 70, e a finire il tornante destro, bravo, 150, alla pianta, sinistra 3 meno, gira, chiude, attenzione, 70, e destra 4, 70, destra 4, accenno sinistro e subito sinistra 5 sconnessa, in destra 5, 100, sinistra 4, no, 70, destra 3, sinistra 4 meno, 50, destra 4, accenno sinistro e destra, attenzione, sinistra 3, in sinistra 2, gira, 2 gira, 30, sinistra 4, bravo, accenno destro, 30, ai pini, sinistra 3 meno meno, no, 50, accenno sinistro, destra 5, lunga, lunga, sconnessa, 50, e destra 4 meno, 4 meno, accenno sinistro, 30, sinistra 3 più più, no, 30 ancora, sinistra 3 più più, no, in destra 4 meno meno, 40, accenno sinistro e destra, in sinistra 4, no, 70, accenno sinistro, in destra 4, no, accenno sinistro, 50 sconnessi, attenzione, destra 4 più sconnessa, 30, buco, buco attenzione, in sinistra 3 meno, in destra 3, in accenno sinistro, in destra 4, vista, in sinistra 4, e subito sinistra 3 più no, 3 più no, 30, e al re, in destra 4 meno umida, 50, accenno sinistro, 30, destra 4 più più, al re, in sinistra 2 più no, 50, all'arancia destra 3 più umida, 30, 30, sinistra 2 e in destra 3, 50, sinistra 3 più no, 50, destra 3, 30, stai a sinistra, serie, destra 3, sinistra 3, destra 3, chiude 3, e subito, sinistra 3 meno lunga, no, eccola, 30 sconnessi, sinistra 2 gira, qua 2 gira, in destra 3, va bene, va bene Ivo, sinistra 3 no, 3 no, in destra 4, vista, in accenno sinistro e destra, 50, al giallo, destra 3 meno meno a vista, 70, 70 sconnessi, destra 5 a vista, in sinistra 3 meno meno, 50, 3 meno meno, 50, destra 5, 100 sconnessi ai due paletti, sinistra 5 no, in destra 4 taglia, stai a sinistra, salto, va bene, 50, accenno destro, in sinistra 2, in destra 2, 30, destra 2, destra 2, in sinistra 2, 20, sinistra 3, in destra 3 meno meno, in sinistra 3, 20, destra 3, sinistra 3, in destra 3 meno no, 30, accenno destro, in sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, 50, sinistra 4, 40, alle piante, destra 3 più no, 40, bravo, accenno destro, in sinistra 3 taglia subito, accenno sinistro, 50, sinistra 3, in destra 2 più no, 3, 2 più no, qua, destra 2 più no, in sinistra 3, stai a sinistra, per destra 4, sinistra, destra, sinistra a vista, 30, i pini, destra 2 gira, 2 gira qua, 20, e destra 3 a vista, sinistra 4 lunga, 30, accenno sinistro, e al re, destra 3 più più, in sinistra 3, 50, sinistra 4, 50 in fondo, in personale sinistra, bravo, vai, a vista, vai, vai, bravo Ivo, bravo, fine, bene,